Dio del cielo, Signore delle cime, Un nostro amico hai chiesto alla montagna, Ma ti preghiamo, ma ti preghiamo su nel paradiso, Su nel paradiso, Lascialo andare, Per le tue montagne, Per le tue montagne, Zabal Via del pan Vola mai vistacozi Corro no come dei mat In un'altra parte di un'altra parte di un'altra parte di un'altra parte. Grazie a tutti. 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 e a tutti. e a tutti. e a tutti. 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 . . . . a tutti.